Fruf a tutti, sono Octi di Pura Fibbre Italiana e in questo video siamo, come al solito, ogni mercoledì, ore 10, alla sfida con lo youtuber. Quindi anche in questo video sfideremo uno youtuber, ossia storto ma non troppo. Arriviamo a 2000 like, così nel prossimo video saluterò un paio di voi e subito andiamo al video. L'ospite di questo episodio è chiaramente storto. Come in ogni video, noi ogni mercoledì, appunto, sfidiamo uno youtuber ad un minigioco. Il minigioco di oggi, probabilmente l'avete già visto, è un nascondino, un nascondino che si fa, diciamo, in questa piattaforma 10x10 piena di porte. Ci sarà un cacciatore e un cacciato, in questo caso, diciamo, quando scocca la mezz'ora, per 15 minuti io sarò il cacciatore, poi lo sarà storto. E io dovrò ucciderlo più volte possibile, alla fine vince quello che ha ucciso più volte l'altro. Chiaramente, però, parliamo un po' del canale di Storto. Storto, descrivi il tuo canale come vuoi tu, quindi parla un po'. Allora, il mio canale, io mi presento, sono Storto, ma non troppo, sono un ragazzo bello, Zappo a vigna, e niente. E questo è tutto ciò. A parte gli scherzi, bella raga, che dire del mio canale, se volete vedere, boh, sul mio canale porto di tutto e di più, intrattenimento a non finire, gameplay, challenge, e tutto quello che mi passa per la testa. Festeggiamo allora, va bene, va bene, io seguirò la scia delle porte aperte, allora, è l'unica cosa. Surprise, mother fucker. No, la scia delle porte aperte ti frega. Eh, oh, vai, oh, oh. Ma cos'è che sta cosa, oh. Eh, eh. Eh, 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 sì, eh, sì. Che cavolo. Oh, ma cos'è? Cosa? Ma no, non vale. Non vale cosa? È tutto truccato. Meglio non cantare troppo bene, che poi mi danno la segnalazione per il coper. Eh, esatto. Non mi trovi Non mi trovi Non mi trovi Ora bisogna giocare bene raga Accidenti Ma quindi chi fa più kill vince Eh si Cavolo allora non mi dovevo far seccare così tanto No No ma te l'ha contata No Ma tu lo sai vero che le kill che tu fai cadendo Sono comunque mie kill No mi hai truccato Io ho detto non ti darò mai la mia kill Allora mi sono sacrificato Non fare il furbetto e vieni qua No vengo qua Ho sentito Ho sentito un uccellino Eh che cavolo Dopo sette anni La mia mira qua Oh guarda che ridendo e scherzando sono già Sei kill eh Qua io mi darei una mossa Sei What Oh cavolo Cioè in realtà sette Però una non vale perché era quella in aria Per scherzo Quindi sto arrivando Sei proprio caduto nella mia tappa No Sette kill qua Sette kill La cosa non mi piace per niente raga La cosa non mi piace per niente Come faccio io a seccarti sette volte? Stavolta ti sei nascosto bene Devo ammetterlo Buon amore Ma dove sei? Ma dove sei? Non ci sono Raga mi sono nascosto benissimo No non Ma che Ma che Accidenti Qua il mio tempo scorre e passa Ma dov'è? Dopo anni Adesso adesso guardo dove ti butti Accidenti Sono riuscito Sono riuscito a nascondermi per bene Cos'è? Stai in silenzio? Ah Brutto Ma che 40 secondi raga 16 15 14 13 Ma non ti castrare Bigolo Buon Adesso sono Bigolo Adesso sono io il cacciatore Quindi hai fatto 10 giusto? Si 10 Porca vacca Come faccio a trovarti? Ehi tu Se il video ti sta piacendo Considera l'idea di iscriverti a questo canale Ma ricorda di attivare anche la campanella Così da non perderti altri video Come questo qui E' semplicissimo E a te non costa proprio niente Scusami se ti ho disturbato Adesso ti lascio al video Ciao Ciao Guardalo No dai Oh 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 No dai Oh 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 Run Che pari Acce di intetta Acce di intetta Acce di intetta Acce di intetta Maronna del Lucarmine No, mi sono ammazzato No No Ma devo andare pure giù a prendere l'arma Ma no, dai Che perdiste di tempo Eh, sta orta qua Bisogna impegnarsi di più Ma dai Ma non si può Mia, mia, mia Mi sentivo osservato Da te che maledetto No No, no, no Che miradiem che ho No, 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 no No, no, no No, no No, no, no No, no, no Oh, raga Porca vaca Ma se è peggio della faina Maronna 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 No, vi giuro Mi sta prendendo uno sclero Ma perché io decido di fare queste collaborazioni Dove sclero Me lo chiedo io Io sto rendendo una vita invece Me lo chiedo Scleri, dove cavolo sei? Ciao Maronna che scleri Maronna gli scleri Maronna gli scleri Che storie No, no Ficcati questo Ficcati questo No, questo qua non c'è da scherzare La faccenda si fa seria Run No, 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 no Oh ma che Perché di questo No, no, no No Era ora Era ora Era ora che morivi Porca vacca Che morissi Morissi È giusto No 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 Dai Che palle Sì Dai Sono caduto Ma si può Ah qua sarà difficile trovarmi vecchio mio Sarà difficilissimo trovarmi Oh chi è caduto il pavimento qua Oh ma dove cavolo sei? Dove cavolo sei? Ma che fai? No, non vale piazzare Oh Eh sì certo Lasciamo per terra che cado Vero? Mi sei passato davanti Volevi? Ma pensate a questo Eh ma mi sa che qua la sfida è No vinta di più Mi sa che è il momento di schiappare Via via Mamma mia che scelero sta modalità Hai scelto proprio la persona giusta Che ha una pazienza Ah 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 La vita è una merdina, non voglio più giocare a questo gioco, basta, non voglio più vederlo, se già lo odiavo prima adesso lo odio ancora di più. È una cazzo di faina questa, è una cazzo di faina, è una cazzo di faina. Ciao! Basta, io non voglio più averne a che fare, di questa partezza, hai ancora il tempo, hai ancora il tempo, basta, basta, l'unica cosa da fare in questo gioco è questa. Ma sarai maledetto, che maledetto che sei, sei un maledetto, brutto, brutto, sei brutto sei. Boia! Sì, vittoria reale! Obiettivo fatto, sì, ce l'ho fatta. L'importante è vincere, chi è che è uscito a vittoria reale? Bella, bella. A parte che, guarda, ti giuro, la prossima volta se vuoi una collaborazione non trovarmi cose per scelerare, perché ho poca pazienza. Bene, allora io ti ringrazio, hai qualcosa da dire? Sei una merdina. Il commento ignorante di oggi è Io sono storto e voi dovete completare con qualcosa in rima Che magari faccia un po' ridere Anche oggi ringraziamo la pura febbra della nostra run qua Grazie mille per essere iscritti Noi siamo già in 163.000 e cresciamo sempre di più Commentate con quello che ne pensate voi di questa sfida con storto Condividete con i vostri amici e compagni di team E noi ci vediamo ad un prossimo video Ciao